Ne più mai toccherò le sacre sponde ove il mio corpo fanciulletto giacque la cintomia che te specchi nell'onde del greco mar da cui vergine nacque venere. E fea quelle isole feconde col suo primo sorriso onde non tacque le tue limpide nubi e le tue fronde l'inclito verso di colui che l'acque cantò fatali ed il diverso esilio per cui bello di fama e di sventura baciò la sua petrosa itaca Ulisse. Grazie.